È partito benissimo e speriamo vada anche meglio fra un po' Tu sei pronto? Conoscevate il festival? No. Sì, comunque sì. Mi fermo qua, proprio i tre giorni del festival. Siamo diciamo appassionati da Milano E cosa mi aspetto? Di ballare! Sicuramente di distrarci e divertirci, insomma. Buonasera a tutti, ben trovati. Vorrei, prima che si defini, un applauso sonoro e scrosciante per Michi Pezzolla. Stasera quindi faremo dei brali che fanno parte anche del repertorio swing hawaiano che si chiama Hava Haule. L'umore è alto, siamo contenti, stiamo cercando di realizzare qualcosa di bello per la nostra città e questo è quanto. Per chiudere mi dite Taranto Swing Festival. Taranto Swing Festival. Taranto Swing Festival, grazie. Grazie.